Happy birthday to you Gemelli, ma magari siete gemelli, chi lo sa, vate a capire, separate la nascita, vate a capire cosa è successo Complimenti, tanti auguri, tanti auguri da tutti i singoli in tour, da tutti i nostri iscritti che sono quasi 300.000 ragazzi Bene, auguri, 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 auguri E vai, basta piangere ragazzi, adesso si fa alto Bene, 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 bene Vai, facciamo questa dalla Carrà che mi piace